La Lega sono io, perché con tutta la disoccupazione che abbiamo in Italia è giusto dire stop ai concorsi pubblici per gli immigrati. Prima viene la nostra gente. La Lega sono io e voglio più sicurezza e legalità nel mio quartiere. Non si può andare avanti così, ormai mi sento straniero a casa mia. È una vergogna che tutti, tranne la Lega, abbiano votato per cancellare il reato di immigrazione clandestina. Provate a introdurvi clandestinamente negli altri paesi e vedete cosa succede. Grazie a tutti.